4, 3, 2, 1, via! Sinistra 400! Al cartello sinistra 5, per sinistra 5, in destra 5, in alla catena, attenzione, destra 3, alla catena destra 3, 50, al polo sinistra 4, 2 volte, 2 volte, 1, al vuoto destra 5, vai 100! Sinistra 4, lunga lunga, lunga lunga, 4, al vuoto destra 3, 50, 3, alla casetta destra 2, gira, attenzione, 2, gira! In sinistra 2, gira, gira, non le anticipare quando girano, in destra 2, gira, in al polo sinistra 3, 30, attenzione, sinistra 2, gira! In al cartello destra 2, gira, vai! Metti la prima, Albiri, sinistra 3, lunga, lascia, in sinistra 3, sinistra 3, 50, Albiri, destra 4, in sinistra 3, 50, 3, Ritorna, tornante destro, 100! Destra 4, in sinistra 5, vai, 150, sconnessi! Gli anticipi troppo! Attenzione al vuoto sinistra, 2, gira! 2, gira! 50, destra 5, lascia, attenzione, destra 2, gira! 2, gira, qui, 2, gira! In sinistra 4, lascia! Sinistra 3, 3 qui! In destra e sinistra 4! In destra 3, al polo, a sinistra 4, Tieni! Scicane entra a sinistra! Scicane entra a sinistra! Tienila! Prima! Destra 4, lunga! Per sinistra 3, lascia! Occhio qui, qui, occhio, 3, lascia! In sinistra 5, in destra 4! 4 qui, allo specchio, attenzione, inversione sinistra! Destra 5, lascia! Alla panchina, ritarda, tornante destro! Attenzione, tornante destro, ritardalo! Tornante sinistro, ritardalo! A 100! Tottietro di riportarlo! Alla casa, attenzione, sinistra 2, fine! 2, fine! Tottietro della casa, attenzione, sinistra 4! E Sagenia 5, la casa, attenzione! Sagenia 5, la casa, attenzione!